Uè con il flash Siamo qui, il cenone di Natale Io qua che vloggo con il bro Mi sto mangiando un bellissimo maiale Come si chiama? Arepa? Pastel en oja Pastel en oja Pastel en oja Insalata russa Maialino, abbiamo fatto fuori George E qui abbiamo un buon riso con bacon Wow Daniela, non provate con un plato qui Eeeh, è loco Non mi sentiamo via lì Al plato Allora come l'altro Allora come l'altro No, tricito così No, tricito così, ora lo si E' che tiene problemi in esse brazo Ah sì, ora sì Ah sì, ora sì Tiene problemi Ah, però sta peor che il mio Il del martin Il paese del taladro Ci sono i casi di pomo Non credo che ha pegato molto taladro Qui con le vesti di un papa Un po' di vento, un po' di fresco Pare uno simono Repubblica Dominicana e Natale al freddo Però è così Finito di mangiare Mi hanno giocato a domino Viviamo arati tutti Ho spaccato Ora qui Don Giovanni Vi auguro un buon Natale Siamo qua Outfit check Quanto cos'è il tuo outfit? Don Giovanni in persona Sono qui Con il tio maduro della Repubblica Dominicana Carlo Pinta Qui abbiamo il mio Il mio padre Il mio padre Io sono il pastor Don Giovanni O ben dico Papa Giovanni Il prossimo anno Ragazzi oggi giorno di Natale Sto andando a giocare A biliardo con gli zii Anzi letteralmente Ci sto giocando adesso Sono andato a prendere La polvere Ciavoro talco Per farli giocare meglio Con i bastoni Per mettere meglio Le palle dentro Perché poi questo è quello che fai Metti le palle in buca E insomma Adesso vi faccio vedere un po' Che giochiamo a biliardo E vediamo cosa può succedere A giocare a biliardo Ragazzi partito di biliardo finita Ormai siamo al giorno dopo Mi sono svegliato molto presto Sono come sei cinquantacinque adesso E io mi sono svegliato per le sei e mezza Si sente dalla voce Non hanno ancora parlato con nessuno Sto parlando a voce bassa Perché si si ama Che mi possano sentire gli altri Che stiano dormendo E mi sono alzato così presto Per vedermi l'alba Che è molto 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 bella Sono qui tranquillissimo Si sentono degli uccellini che cantano A parte gente che lavora Che comunque Anche se è il giorno di Santo Stefano Qui mi sa che manco lo festeggiano Quindi fate conto voi Ora vi faccio vedere un pochino l'alba Siamo qui nell'arroio O cosiddetto anche ruscello Guardate che ben di dio Già ve l'avevo mostrato Ma non vi ho mai mostrato Io che faccio il bagno Andiamoci a tuffare Siamo qui Todavia vivi A disfrutar Grazie a mille per gravare Siamo qui Che lavoro come voi va